Ciao a tutti ragazzi, faccio questo video adesso perché questo è uno speciale. Allora, è uno speciale perché intanto è il primo speciale del canale e questo video è il primo video del mio canale. Perfetto. Questo speciale lo voglio dedicare ai Fluffy Slime. I Fluffy Slime sono quegli slime veramente morbidi che scoppiettano. Io ne ho comprati tanti in edicola e oggi ve ne mostrerò 4. Questi 4 ora ve li presento. Oltretutto oggi vi andrò a mostrare gli slime più belli, più richiesti, più perlosi, i Fluffy Slime perle. E tra questi ci sono anche quelli Beans, che sono quelli perle brillantate. Allora, il primo che ho comprato è stato questo, Fluffy Slime perle e muffin. Vabbè, qua c'è scritto non commestibile, ma si sa chi mangerebbe un Fluffy Slime. Allora, profuma un botto. E sì, è un po' sporca sulla ciotola. Allora, quando andate in edicola, l'edicolante vi dà questo giornalino che è come mantenere gli slime. Allora, qui c'è scritto che bisogna lasciare il barattolo ben chiuso e esposto al sole per circa 15 minuti in modo che si scaldi. Questo lo dobbiamo fare prima di aprirlo la prima volta. Poi apriamo il barattolo e dobbiamo togliere il foglietto illustrativo all'interno. E ci sono troverete tutte le palline tornate a galla e voi vi stupirete, però è molto semplice perché è una cosa scientifica che loro sono più leggere e quindi salgono a galla. E poi dobbiamo estrarre lo schifidol e iniziare a fare questo movimento qui. Piegarlo, ristenderlo, piegarlo, ristenderlo, piegarlo, ristenderlo e così via per molte volte, per circa 3 minuti. Poi dobbiamo allungare lentamente lo schifidol il più lungo possibile. Vabbè, io lo faccio un po' più veloce perché comunque, vabbè, deve essere largo come le nostre braccia. E continuarlo a impastarlo per alcuni minuti. Quando dobbiamo finire di giocarci, lo dobbiamo sempre mettere nella sua ciotolina e assicurarci che il barattolo sia ben chiuso. Facciamo così per assicurarci che sia quindi ben chiuso. Va bene, e ora vi farò vedere come sono. Allora, quindi questo è muffin. È molto elastico e è molto scoppiettante. Ok, e mi piace veramente un sacco perché mamma mia che bello, mi piace guitarlo. Va bene. E quindi ok, e questi slime quando noi li allarghiamo così diventano trasparenti, diventano clear slime. Infatti questi sarebbero clear slime con perle colorati, ovviamente. Clear slime opachi veramente. Vabbè, se sapete la definizione di questi fluffy slime scrivetela giù nei commenti. Poi il secondo che ho comprato è questo, al cocco, comunque non commestibile. Questo fa parte sempre degli slime perle profumati, anche questo ovviamente. Lo apriamo, ok. Oh, è bellissimo. Cioè, guardate. Ma
una cosa stupenda. Questo è bellissimo. Cioè, è il mio slime preferito. Oddio, aiuto. Non lo so perché dobbiamo vedere anche i big slime. Sentite? Ok. È bello, molto bello. E profuma tantissimo di cocco. Sì, molto. Ragazzi, vi do un consiglio. Se il vostro slime ha un odore che non vi piace oppure non vi aspettate quell'odore, potete sempre aggiustarlo, aggiustare l'odore, tra virgolette, con del profumo oppure con il detersivo e risolvete anche il modo di farlo meno appiccicoso. Solo che non so se a tutti gli slime funzionano, perché io l'ho provato sia su questo qui che su questo. E l'odore è molto, molto cambiato ed è buonissimo ora. Scegliete voi quale profumo. Visto che il mio era il cocco, ho comprato un profumo al cocco, non so se esisteva veramente. L'ho trovato, l'ho comprato e ora profuma veramente di cocco, buonissimo, perfetto. Ora andiamo avanti. Per terzo ho comprato questo, che fa parte degli Skifidol Fluffy Slime perle profumati. Questo qua è alla menta, sì. Solo che questo qua, dato che ha un pochino di brillantini, non so se è Beads Slime oppure Fluffy Slime perle. Vabbè, comunque io l'ho comprato quando c'erano i Fluffy Slime perle, perché, cioè, guardate, i riflessi. Aspettate, Ragazzi, vi giuro che io non ho fatto niente, l'ho solo posizionato sul tavolo e questo intanto ha preso la forma di cuore, cioè una specie di cuore. Prima quando stavo per terra proprio, cioè sul tavolo era proprio a cuore. Vabbè, comunque. Aiuto. Ma è tutto? Sì. Ragazzi, la prima cosa che dovete sapere di me è che sono un'imbranata. Ok. Allora, oh che figo, ci sono i riflessi, che bello. Ora vi faccio vedere i riflessi. Non so se in telecamera rende molto, ma ci sono tantissimi brillantini. Vabbè, comunque ci sono. E quindi non saprei, però questi qua sono molto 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 più piccoli di quelli del Fluffy Beads. Allora, questo slime è veramente molto bello, profuma tantissimo di menta, anzi profuma molto come i vecchi slime, i vecchi Fluffy Slime, no, non quelli proprio fluffy che sono usciti qualche mese fa, ma proprio quelli vecchi, dopo di quelli che sembravano tipo robaccia, quelli trasparenti che erano a tinta unita. E praticamente questo slime è volato un pezzo, profuma uguale a quelli. Comunque andiamo avanti. Una cosa che dimenticavo di questi slime da dirvi è che non sono veri fluffy slime, in realtà sono foam slime, quegli slime, non so se ho detto bene, vabbè, se ho detto male correggetemi giù nei commenti, perché se li schiaffeggio oppure se faccio così, dato che le perline sono solo polistirolo, sentite? Fa come il foam slime. E quindi, vabbè, non so cosa dire di questi slime. Vabbè, a parte che sono stupendi, meravigliosi. Non saprei come definirli ancora. Al quarto posto, ossia il mio adorato Fluffy Beads Slime, con glitter e microperle di slime, c'è questa, la Bubble Gum.
È bellissimo! Si legge all'incontrario la scritta o no? Non lo so, vabbè. Comunque guardate, è bellissimo! Rispetto alla confezione di questi, questo si vede proprio che c'ha le perle di lato, invece questo no. Comunque sono bellissimi. Ora, wow! È bellissimo! E ragazzi, se comprate questo Fluffy Beads Slime, intanto taggatemi su Instagram e mi trovate come VaneForever2000 e ve lo scrivo giù nell'info box. Intanto, e non so se ci avete fatto caso, ma questo, il Fluffy Beads, non ha quella specie di conca che hanno tutti i Fluffy Slime, perché questo ce l'ha così, no? Guardate, c'ha proprio così, a U in pratica, per intenderci, mentre questo no, questo qui è piatto, è il primo Fluffy Slime piatto che ho, oh mamma mia, mi piace troppo. E comunque ora andiamo a guardarlo. Comunque guardate, ci sono tutti i brillantini. Op. Visto? Che bello. Sembrano neri, però sono brillantini. Comunque ora andiamo a vederli. Wow, wow, wow. No, profuma troppo di bubblegum. Secondo me dentro ci hanno messo la bubblegum. È bellissimo! E comunque il primo procedimento è lo stesso degli altri Fluffy Slime. Non cambia, però è bellissimo. Io al posto di 15 minuti l'ho fatto... l'ho lasciato lì per mezz'ora, mi sembra. Sì, per mezz'oretta. Infatti ora è bellissimo ed è bello caldo. Anche se stiamo in estate, fa un caldissimo. Ma è bellissimo. È lunghissimo. Una volta mi è capitato uno slime che aveva la forma di ricotta. Infatti non si riusciva ad allungare. Cioè quando l'allungavi si strappava. Certi slime sono strani. Comunque per quegli slime lì bisogna subito cambiarli. Perché non si può avere uno slime che non si allunga oppure che non scoppietta bene. Questo è fantasticoso. Fantasticoso! Anche se non si può dire, ma io lo dico. Guardate qua. Cioè no, dite che non è fantastico. Ditelo. Cioè, bellissimo. Sentite. Questo fa più rumore degli altri. È carinissimo. Io ci giocherei tutta la giornata. Questo è stato lo speciale di tutti i Fluffy Slime, perle profumati e anche Beads Slime. E spero che vi è piaciuto. Se non vi è chiaro qualcosa oppure avete qualche dubbio, scrivetemelo nei commenti. Mi trovate anche su Musical.ly, vi scrivo il mio nome giù nell'info box. E niente, questo era la recensione su questi Fluffy Slime, era lo speciale, e quindi ci rivediamo al prossimo video. E un altro annuncio, io farò i video sempre di sabato, poi quando avrò più tempo li farò anche più giorni alla settimana, per ora solo il sabato. Quindi spero che vi piacciono questi video e sto per prendere tutti gli ingredienti per fare lo slime. Quindi un altro video sarà come fare il Fluffy Slime, finalmente. Quindi ciao e al prossimo video!